ich grüße euch alle sehr herzlich in dem teuren Namen des Herrn. Anche io vi saluto di tutto cuore nel prezioso nome del Signore. Ich bin überwältigt, so viele hier zu sehen. Sono veramente toccato nel cuore di vedere tante persone qui. Ihr seid von weit und breit zusammengeeilt, Siete venuti da lontano Gottes Wort zu hören. per udire la parola di Dio. Wir haben schon eine Fülle des Wortes gehört. Abbiamo già ricevuto una pienezza della parola. Viele Bibelstellen sind zitiert oder gelesen worden. Molte passi della scrittura sono stati citati o letti. Wir haben begriffen, dass Himmel und Erde vergehen werden, Abbiamo capito che il cielo e la terra passeranno, aber dass Gottes Wort ewig bleibt. ma che la parola di Dio dimora in eterno. Auch, dass Gott alles gemäß seinem Wort tut. E anche che il Dio fa ogni cosa secondo la sua parola. Dass zuerst Verheißungen gibt Che prima il Dio dà delle promesse und dass dann über seinem Worte wacht. e poi che il Dio veglia sulla sua parola. Und wenn die Zeit gekommen ist, erfüllt was verheißen E hat. quando il tempo è giunto, il Dio adempie ciò che ha promesso. Die Hauptverheißung für unsere Zeit ist über die Wiederkunft Jesu Christi. E sappiamo che la promessa principale per questo nostro tempo è il ritorno di Gesù Wie Cristo. im Johannesevangelium im 14. Kapitel beschrieben. Come sta scritto nel Vangelo di Giovanni nel capitolo 14, Ich gehe hin, euch die Stätte zu bereiten. io vado a prepararvi un luogo, Und ich werde wiederkommen, ma io ritornerò euch zu mir zu nehmen, per prendervi con me, damit ihr seid, wo auch ich bin. affinché siate là dove sono io. Ich möchte einige Bibelstellen lesen Vorrei leggere alcuni versetti biblici und dann später andere zitieren. e citerò ancora altri versetti Lasst uns dazu aufstehen. e vogliamo alzarci. Und wir lesen als erstes aus 1. Korinther, E leggiamo prima cosa in Primo Corinzi, dem 2. Kapitel, nel capitolo 2, Vers 7. versetto 7. Wir tragen Gottes geheimnisvolle, verborgene Weisheit vor. Ma esponiamo la sapienza di Dio misteriosa e nascosta, Die Gott vor allen Weltzeiten zu unserer Verherrlichung vorherbestimmt hat. che Dio aveva prima dei secoli predestinata a nostra gloria. Vers 10. Versetto 10. Uns aber hat Gott dies durch den Geist offenbart. A noi Dio li ha rivelate per mezzo dello Spirito, Denn der Geist erforscht alles, selbst die Tiefen Gottes. perché lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. Vers 13. Versetto 13. Und davon reden wir auch, nicht mit Worten, wie menschliche Weisheit sie lehrt, Noi non ne parliamo con parole insegnate della sapienza umana, sondern mit solchem, wie der Geist sie lehrt, ma insegnante dello Spirito, indem wir geistgewirkten Inhalt mit geistgewirkter Sprache verbinden. adattando parole spirituali a cose spirituali. Vers 14. Versetto 14. Der seelische Mensch vernimmt nichts, was vom Geiste Gottes kommt. Ma l'uomo naturale non riceve le cose dello Spirito di Dio, Denn es gilt ihm als Torheit und er ist nicht imstande, es zu verstehen. perché esse sono pazzia per lui e non le può conoscere, Weil es geistlich beurteilt werden muss. perché devono essere giudicate spiritualmente. Der Geistesmensch dagegen beurteilt alles zutreffend, L'uomo spirituale invece giudica ogni cosa während er selbst von niemand zutreffend beurteilt. e egli stesso non è giudicato da nessuno. 1. Korinther, 4. Kapitel, die ersten beiden Verse. Primo Corinzi, capitolo 4, i due primi versetti. Dafür halte uns jedermann nämlich für Diener Christi Così ognuno ci consideri servitori di Cristo und für Verwalter der Geheimnisse Gottes. e amministratori dei misteri di Dio. Bei dieser Sachlage verlangt man allerdings Del resto, quel che si richiede agli amministratori von den Verwaltern, dass ein solcher treu
erfunden werden. e che ciascuno sia trovato fedele. Lasst uns beten. Vogliamo pregare. Himmlischer Vater, wir danken dir von ganzem Herzen Padre Celeste, ti ringraziamo con tutto für il das nostro große cuore Vorrecht, per il grande dass privilegio wir in deinem heiligen Namen versammelt sein dürfen, che possiamo essere radunati nel tuo nome santo dein heiliges Wort zu hören. per udire la tua parola santa. Und wir bitten dich, schenk uns geistliches Verstehen, E Signore, dacci veramente una comprensione spirituale, denn der natürliche Mensch vernimmt die Dinge des Geistes nicht. perché l'uomo naturale non conosce le cose spirituali, le Und so cose dello bitten wir spirito. dich jetzt Offenbarung. E perciò ti chiediamo di rivelarci la tua parola, Offenbarung durch deinen Heiligen Geist. che tu ci dai la tua rivelazione per mezzo dello Spirito Santo. Wir stellen uns unter die Deckung deines Blutes vor. Ci mettiamo sotto la coperta del tuo sangue Bitten dich, vergib uns e alles, ti preghiamo, perdonaci tutto was dir im Wege stehen könnte. ciò che potrebbe essere di ostacolo su Alle Übertretung, jeden Ungehorsam an. ogni trasgressione, ogni disubbidienza. Geliebter Herr, lass uns in das Allerheiligste eintreten, Caro Signore, lasciaci entrare nel luogo santissimo damit du direkt zu uns sprechen kannst affinché tu possa parlarci direttamente und uns dein Wort und deinen Willen offenbaren. e che tu possa rivelarci la tua parola e la tua Segne volontà. uns und sei mit uns. Benedicici noi tutti e sii con noi. Rette die Verlorenen, Salva i perduti, heile die Kranken, guarisci gli ammalati befreie alle, die Not haben e libera tutti quelli che si trovano in und die ristretto gebunden sind. e che sono legati. Schenk uns Gnade vor deinem Angesicht. Dacci grazia davanti al tuo cospetto, Verherrliche deinen Namen. glorifichi il tuo nome. Wir danken dir dafür Ti ringraziamo per questo in Jesu heiligen Namen. nel nome santo di Gesù. Amen. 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 Ihr mögt euch setzen. Potete sedervi. Wir haben bereits gesagt, Abbiamo già detto das wichtige Thema ist die Wiederkunft Jesu. che il tema importante è il ritorno di Gesù Cristo. Und damit verbunden unsere Zubereitung auf den glorreichen Tag. E perciò il collegamento con la nostra preparazione per questo Denn so giorno. steht es geschrieben im Matthäus-Evangelium, Perché così sta scritto nell'Evangelo di Matteo, Kapitel 25, Vers 10. nel capitolo 25, versetto 10, Die bereit waren, gingen ein zum e Hochzeitstag. quelle che erano pronte entravano nella sala delle nozze Und die Tür war verschlossen. e l'uscio fu chiuso. Die Tür war verschlossen. L'uscio era chiuso Die bereit waren, gingen ein. e quelle che erano pronte sono Und die entrate nicht bereit waren, e quelle che non erano pronte standen vor verschlossenen Türen. erano davanti alla porta chiusa. Gott hat uns die Gnade geschenkt, Dio ci ha dato la grazia uns das Wort der Verheißung für diese Zeit zu offenbaren, di rivelarci la parola, la promessa per questo tempo, damit die Herausrufung der Wahrgläubigen geschehen kann affinché possa accadere la chiamata fuori dei veri credenti und die Zubereitung der Brautgemeinde für das Kommen des Bräutigams. e anche la preparazione della Chiesa sposa per la venuta dello sposo. Und ich bin einfach Gott so dankbar dafür, E sono veramente riconoscente a Dio dass wir nicht nur von dem sprechen können, was Gott vor vielen Jahren und Zeiten getan hat, che possiamo soltanto parlare di ciò che Dio ha fatto molto tempo fa, negli anni passati, sondern über das, was Gott gegenwärtig tut. ma che possiamo parlare di ciò che Dio fa attualmente, Wir adesso. leben jetzt. Noi viviamo oggi, Wir ora. müssen wissen, was Gott uns verheißen hat. Dobbiamo conoscere ciò che Dio ha promesso a noi, Wahrer Glaube ist in den Verheißungen Gottes verankert. perché la vera fede è ancorata nelle promesse di Dio. Wenn wir keine Verheißung haben, Se non avessimo alcuna promessa, dann können wir keinen Glauben haben. allora non potremmo avere fede. Was steht geschrieben Cosa sta scritto in Römer 4? in Romani 4? Abraham glaubte Gott. Che Abramo credette in Dio. Wann glaubte er?
quando egli als credette, Gott ihm die Verheißung gegeben quando hat. Dio gli diede la promessa, Sein Glaube war in der Verheißung verankert. e così la sua fede era ancorata nella promessa. Und deshalb sagt die Heilige Schrift E perciò la Sacra Scrittura dice in Römer Kapitel 9 in Romani capitolo 9, von Vers 7, 8 und 9. versetto 7, 8 e 9. Nicht all die Israel sind deshalb schon Kinder Non Gottes, tutti gli israeliti sono figlioli di Dio, sondern die Kinder der Verheißung ma i sind figlioli Kinder della Gottes. promessa sono figlioli di Dio. In Galater 4, In Galati capitolo Vers 4, 28 versetto 28 sta scritto: Ihr liebe Brüder seid wie Isaac, voi siete, cari fratelli, siete eredi alla maniera di Isacco, Kinder der Verheißung. siete figlioli della promessa. Es gibt drei Dinge. Ci sono tre cose: Das Wort der la Verheißung, parola della promessa, den Geist der lo Verheißung spirito della promessa und die Kinder der e anche Verheißung. i figlioli della Die promessa. Kinder der Verheißung I figlioli della promessa glauben das Wort der Verheißung credono nella parola della promessa und empfangen den Geist der e Verheißung ricevono lo spirito della und promessa. werden so mit Gott verbunden. E quando siamo veramente in comunione con Dio Und in Übereinstimmung mit Gott. e siamo in piena armonia con il Dio, Bei dem ersten Kommen Jesu Christi già alla prima venuta di Cristo erfüllten sich 109 Weissagen. sappiamo che 109 promesse o profezie Insgesamt gibt es 333 Verheißungen, insieme sono 333 promesse die mit dem Heilsplan Gottes verbunden che sind, sono in collegamento col piano di salvezza die di das Dio erste Kommen und das zweite Kommen eins mit einbeziehen. e che incluse la prima e la seconda venuta di Cristo. Beim ersten Kommen Christi erfüllte sich alles, was für damals verheißen war. E alla prima venuta di Cristo si è adempiuto tutto ciò che era per la prima. Grundsätzlich Verheißungen in ihrer Erfüllung. E vediamo che le promesse si sono adempiute. Johannes der Täufer war ein verheißener Prophet. Giovanni Battista era un profeta promesso Und das muss man einfach wissen, e lo dobbiamo sapere dass Gott alles gemäß seinem Worte tut. che Dio fa ogni cosa secondo la sua In parola. Jesaja 40, Vers 3 stand In geschrieben, Isaia 14 verso 3 sta scritto: eine Stimme erscheint in der Wüste, una voce grida nel deserto, bahnet dem Herrn einen Weg, preparate la via al Signore, ebnet eine Straße für unser Gott. allontanate una via per il nostro Dio. In Malachi 3, Vers 1 stand In geschrieben, Malachia 3 versetto 1 stava ich scritto: sende meinen Boten vor mir her, io mando il mio messaggero davanti a me, dass er meinen Weg vor mir her bahnet. egli preparerà la mia via. Als die Zeit erfüllt E war, quando il tempo era adempiuto, Jesaja lebte 800 Jahre vor Christus, Isaia è vissuto 800 anni prima di Cristo, Malachi lebte 400 Jahre vor Christus. Malachia è vissuto 400 anni prima di Aber das, Cristo. was Gott durch den Mund der Propheten sprach, Ma ciò che Dio aveva detto per la bocca di questi profeti, erfüllte sich, als die Zeit gekommen war. tutto si è adempiuto quando il tempo era giunto. Und jedes Mal, wenn Gott Verheißungen erfüllt, E ogni volta che il Dio adempie promesse, geschieht Übernatürliches auf Erden. allora avvengono cose soprannaturali sulla In terra. Lukas 1 steht In geschrieben, Luca 1 sta scritto, besonders vom Vers 11, in modo particolare dal versetto dass der Engel Gabriel zu Zacharias in den Tempel kam, che l'angelo Gabriele è venuto a Zaccaria nel Tempio, stand auf der rechten Seite des Brandopferaltars era alla destra dell'altare und gab die Verheißung, e diede la promessa dass Johannes geboren che wird, sarebbe nato Giovanni und sagte zu Zacharias, e disse a Zaccaria: er wird im Geist und in der Kraft des Elia vor dem Herrn egli einhergehen andrà davanti al Signore nella potenza e lo spirito di Elia und wird den Weg des Herrn bereiten. e porterà la via al Signore. Und in Vers 16 und 17 steht E nel geschrieben, versetto 16 e 17 sta scritto: er wird das Herz der Väter den Kindern zuwenden egli condurrà il cuore dei padri verso i figlioli und dem Herrn ein wohlbereitetes Volk e schaffen. preparerà un popolo ben disposto al Signore. Ein Prophet Gottes Un profeta di
Dio bereitet nicht seinen eigenen Weg, non prepara la sua propria sondern via, den Weg des Herrn. ma egli prepara la via Er del bringt Signore. Braut und Bräutigam zusammen. Egli porta lo sposo e la sposa insieme. Er zeigt, wodurch die Schrift Erfüllung Egli findet. dimostra come la scrittura si adempie Und das ist sehr wichtig. e questo è importante. Ein wahrer Mann Gottes Un vero uomo di Dio hat eine eigene Lehre. non ha una propria dottrina. Jeder Mann Gottes Ogni uomo di Dio ist ein Teil des göttlichen Heilsplanes. è una parte del piano divino. Johannes der Täufer Giovanni Battista hat die Brücke geschlagen vom Alten zum Neuen ha Testament. gettato il ponte dall'Antico al Nuovo Testamento. Lukas 16, Vers 16. Luca 16:16. Alle Propheten und das Gesetz waren bis auf Tutti i Johannes. profeti della legge hanno durato fino a Giovanni. Und seit der Zeit ist das Reich Gottes E gepredigt da quel worden. tempo il Re Dio è stato annunciato. Warum erwähne ich das jetzt? Perché io menziono questi passi? Das geschah doch vor 2000 Jahren. Sappiamo che ciò è accaduto 2000 anni fa Wir stehen vor der Frage, e noi siamo davanti was hat Gott uns cosa verheißen? Dio ci ha promesso, Was geschieht jetzt, cosa avviene ora, an dem wir Anteil haben müssen? a cui dobbiamo avere parte. Wir haben die Verheißung Abbiamo la promessa im Alten Testament, dell'Antico Testamento, im Propheten Malachi, nel libro del profeta im Malachia, letzten Kapitel, nell'ultimo capitolo, in den letzten 3 negli ultimi Versen. versetti. Ich sende euch den Propheten Io vi Elia, mando il profeta ehe Elia der große und schreckliche Tag des Herrn kommt. prima che venga il grande e terribile giorno del Signore. Die erste Frage ist, La domanda è questa: was ist der Tag des Herrn? che cosa è il giorno Und dann del muss Signore? man zu Jesaja 13 Allora si gehen deve andare a Isaia 13 und von Vers 6 e lesen. leggere dal versetto 6. Man muss die Propheten lesen, Dobbiamo leggere i diversi libri dei um zu profeti wissen, was der Tag per des Herrn sapere ist. cosa è il giorno Man del muss den Signore. Propheten Joel lesen. Dobbiamo leggere nel libro del profeta Gioele. Die Sonne wird sich in Finsternis La verwandeln nazione perderà la sua splendore und der Mond in Blut, e la luna sarà cambiata ehe in der sangue, große und schreckliche Tag des Herrn kommt. prima che venga il grande e terribile giorno del Signore, Ehe der Tag der Gnade zu Ende ist, prima che il giorno della grazia sta per finire, ehe der Tag des Herrn kommt, prima che venga il giorno del der Signore brennen wird wie ein che Ofen, brucerà come ardente der Tag des il Zornes, giorno dell'ira, am Ende der Gnadenzeit, alla fine del tempo da grazia. wollte Gott einen Propheten senden. Dio voleva mandare un profeta Denn wir sind jetzt in einem prophetischen perché Zeitalter. ora viviamo in un tempo, una epoca profetica Und wir müssen das prophetische Wort e durchforschen, dobbiamo investigare la parola profetica um zu wissen, was Gott verheißen per hat. sapere ciò che Dio ha promesso. Deshalb schreibt ja E Petrus, perciò Pietro scrive: umso fester steht uns nun das prophetische Wort. abbiamo la parola profetica più ferma. Petrus hat ein herrliches Erlebnis Sappiamo gehabt, che Pietro aveva avuto un'esperienza meravigliosa. zusammen mit Jakobus und Johannes Insieme a Giacomo e a Giovanni waren sie auf dem Verklärungsberg. erano sulla montagna della trasfigurazione Mose und Elia e erschienen. vediamo che sono apparsi Mosè e Es war Elia. solch eine Realität, Era una simile tale realtà dass Petrus gesagt che hat, Pietro disse: ich werde 3 Hütten bauen. io farò 3 tende, Eine für dich, eine für Mose, für eine und una eine per für me, una Elia. per Mosè e una per Elia. Und dann geschah es, E poi avvenne, dass die Stimme Gottes erscholl. allora è venuta la voce di Dio: Dies ist mein geliebter Sohn, questo è il mio figliolo an dem eletto, ich wohlgefallen nel gefunden quale habe. io mi sono compiaciuto. Und dann stehen 3 Worte. E poi sono 3 parole, Höret auf ihn. o una sola in italiano: ascoltatelo, Höret auf ihn. ascoltatelo. Das ist das Wichtige. È ciò che è importante, Höret auf ihn. ascoltatelo. Ich hoffe, dass wir es ernst nehmen. Io spero che prendiamo queste parole sul Doch serio. dieses gewaltige Erlebnis, Vediamo questa potente esperienza das Petrus bezeugt hat, che Pietro ha detto hat nicht genügt,
non era sufficiente. Er geht zurück zum Worte E Gottes. di nuovo ritorna alla parola. Jeder Mann Gottes Ogni uomo di Dio, wird trotz der größten Erlebnisse mit malgrado la Gott più grande esperienza con Dio, immer zum Worte Gottes zurück. ritornerà sempre alla parola di Dio. Er wird seine Lehre nicht auf Erlebnisse gründen, Egli non baserà le sue dottrine su esperienze, sondern auf das Wort Gottes. ma sulla parola di Dio. Dasselbe müssen wir jetzt E tun. noi dobbiamo fare la stessa cosa. Ich weiß nicht, warum Bruder Brenhem Io non so perché il fratello Branham, die beiden wichtigsten Stellen nie erwähnt hat. egli non ha mai menzionato due passi importantissimi. Ehe ich noch etwas E sage, prima di dire ancora qualcosa, möchte ich fragen, io vorrei chiedere, ich bin hier ja zu Hause, io qui sono a casa, wir sind ja eine Familie, siamo una famiglia, ich möchte fragen, io vorrei chiedere wie viele mit der Endzeitbotschaft vertraut sind. quanti conoscono bene il messaggio del tempo da fine. Ja, habt ihr schon, lasst mir die Hände sehen. Lasciatemi vedere le vostre mani. Ja, und Sì, sì, ja, okay, sehr schön. Herzlichen Dank. grazie di cuore. Die Verheißung vom Alten Le Testament. promesse dell'Antico Testamento, Siehe, ich sende euch den Propheten ecco Elia. io vi mando il profeta Elia. Hat unser Herr im Neuen Testament auch erwähnt. Sappiamo che anche nel Nuovo Testamento il nostro Signore l'ha citata. Bruder Brenhem hat Lukas 17, Vers 30 erwähnt. Sappiamo che il fratello Branham ha citato Luca 17, versetto 30. Er hat Offenbarung 10 8-mal erwähnt. Ha citato 8 volte Apocalisse 10. Er hat verschiedene Bibelstellen mit Bezug auf seinen Dienst erwähnt. Ha preso riferimento al suo mistero diversi passi biblici. Warum er Matthäus 17, Vers 11 nicht erwähnt Perché hat, non ha preso anche Matteo 17, 11? weiß ich nicht. Non lo so. Vielleicht weil kein Prophet Zeugnis von sich selber ablegt. Forse perché nessun profeta dà testimonianza di se stesso. Warum er Markus 9, Vers 12 nicht erwähnt hat, Perché non ha citato Marco 9, versetto 12? weiß ich auch nicht. Io non lo so. Vielleicht weil niemand Zeugnis von sich selber ablegt. Forse perché nessuno dà testimonianza di se stesso. Aber das sind die beiden Hauptstellen im Neuen Ma Testament, questi sono i due passi principali nel Nuovo die Testamento, Bezug nehmen auf die Verheißung im Alten che Testament. si riferiscono alle promesse dell'Antico Testamento. Matthäus 17, Matteo capitolo 17, ich lese Vers 10 und 11. io leggo versetto 10 e 11. Da fragten ihn die Jünger, E i discepoli, wie können denn die Schriftgelehrten behaupten, perché dunque gli scribi dicono Elia müsse zuerst kommen? che prima deve venire Elia? Das haben sie so erwartet. Die Schriftgelehrten haben es so. Perché gli scribi hanno aspettato, lo sapevano. Und das ist die Verheißung aus dem Propheten E Malachi. questa è la promessa del profeta Malachia. Und in Vers 11 bestätigt unser Herr, E vediamo che nel versetto 11 il nostro Signore conferma für uns im Neuen per Testament, noi nel Nuovo Testamento. nach dem Dienst Johannes des Täufers, E ciò dopo il mistero del Giovanni Battista. die Verheißung aus dem Alten Testament. Egli conferma la promessa dell'Antico Testamento. Das ist gewaltig. E questo è potente, meraviglioso. Ich habe es immer gern, A me piace wenn alles auf 2, 3 oder mehr Bibelstellen gegründet ist. quando ogni cosa è basata, fondata su 2 o 3 Hier steht versetti biblici. geschrieben, Qui sta scritto, Matthäus 17, Vers 11, Matteo 17, 11. er gab ihnen zur Antwort, Egli rispose loro, Elia kommt allerdings und wird alles wieder in den rechten Stand bringen. certo Elia deve venire e ristabilire ogni cosa. Das ist gewaltig. È potente, meraviglioso. Das ist das Wort unseres Herrn. E questa è la parola del nostro Signore. Und hier ist der Punkt. E questo è ciò che è importante. Wenn ihr glaubt, was der Herr gesagt Se hat, voi credete ciò che il Signore ha detto, dann wird es euch geoffenbart. allora questa parola vi viene Und rivelata. dann besprecht ihr euch nicht mehr mit Fleisch und Blut. E allora non vi consigliate più con carne e con sangue. Dann geht ihr zu keinem Prediger Allora non andate da un predicatore und fragt ihn, ja, was sagst du? e
gli chiedete ma cosa pensi tu? dann interessiert uns überhaupt nicht mehr, was ein Prediger sagt. Allora non ci interessa più affatto ciò che dice un predicatore, Nur was der Herr gesagt hat. soltanto ciò che il Signore ha Das detto. glauben wir. È questo che noi Das crediamo, nehmen wir auf. è questo che noi Und dann accettiamo. wird es uns Allora geoffenbart. ci viene rivelato. Und dann bekommen wir Anteil an dem Dienst, den Gott verheißen hat. Allora siamo partecipi del mistero che Dio ha dato. Ich bin davon überzeugt, Io sono convinto dass Bruder Brenhem ein verheißener Prophet war. che il fratello Branham era un profeta mandato da Ihr Dio wisst, a Onestimo. man kann ja viel behaupten, Possiamo anche pretendere tante cose, aber wenn Gott es nicht bestätigt, ma se non è Dio a confermarlo, aber Gott hat den Dienst Bruder Brenhems bestätigt. ma sappiamo che Dio ha confermato il mistero del fratello Branham. Ihr wisst, ich hatte das große Vorrecht. Voi sapete, ho avuto il grande privilegio Und ich werde Gott in alle Ewigkeit dafür danken, e io ringrazio per Dio per questo per tutta l'eternità, dass ich Bruder Brenhem persönlich gekannt habe. che ho conosciuto personalmente il fratello Branham. Aber ehe ich Bruder Brenhem kennenlernte, Ma prima di conoscere il fratello Branham, habe ich den Herrn kennengelernt. io ho conosciuto e imparato a conoscere Schon 1948 habe ich die Bekehrung erlebt. già nel 1948 ho vissuto la mia conversione 1949 die e Geistestaufe. nel 1949 sono stato battezzato Und dann con lo begann Spirito ich zu Santo. e predigen ho iniziato a predicare mit 17 Jahren. all'età di 17 anni Und seitdem predige ich e da das quel Wort Gottes. momento io predico la parola di Ich Dio. hatte das große Vorrecht, Ho avuto il grande privilegio mit Bruder Brenhem am gleichen Tisch zu di essen, essere seduto con fratello Branham alla stessa tavola, mit ihm im gleichen Auto zu fahren, di andare con lui nella stessa macchina, in seinen Versammlungen zu sein, di essere nelle sue riunioni, in Europa und auch in den USA. che sia in Europa o anche negli Stati Uniti. Als ich 1945 diesen Gottesmann zum ersten Mal hörte, Quando ho udito per la prima volta nel 1900, war ich so überwältigt. 1985. nel 1955 l'ho udito per la prima volta, Ich war so überwältigt ero veramente meravigliato von dem, was ich hörte und von di dem, tutto was ciò ich che sagte. potevo udire e potevo vedere. Eine ganz einfache Verkündigung. Una semplice annunciazione della parola. Aber das Resultat war gewaltig. Ma vediamo che il risultato era potente. Hunderte Menschen kamen nach vorne, Centinaia di persone venivano avanti um Jesus Christus als Erlöser per anzunehmen. accettare Gesù Cristo quale l'uomo salvatore. Und danach betet er für die Kranken. Poi egli pregava per i malati Und wir haben es ja erlebt. e l'abbiamo vissuto. Er hatte eine besondere Gabe von Gott, Aveva ricevuto un dono particolare da die parte sich di Dio kein Mensch nehmen kann, che nessun uomo può prendere da se es sei stesso denn, es wird ihm von Gott se gegeben. non è Dio a dargli questo dono. Derselbe Dienst, den unser Herr hatte, Lo stesso ministero che ha avuto il nostro den Signore, kein Paulus und kein Petrus hatte. che non aveva né Pietro né Paolo, Derselbe Dienst mit dem Zeichen des Messias lo stesso ministero con il segno del Messia wiederholte sich im Dienst Bruder Brenhem. si è ripetuto nel mistero del fratello Branham. Johannes 5, Vers 19 und 20. Giovanni 5, 19 e 20. Der Sohn vermag von sich Il selber nicht figlio zu non può tun, fare nulla di se stesso, sondern was er sieht, dem Vater tun, ma das ciò che tut egli der vede Sohn fare il padre, gleicherweise. il figlio lo fa similmente. Immer wieder hat Bruder Brenhem darauf Bezug genommen, E sempre il fratello Branham ha fatto riferimento a questa was parola, im Dienste unseres Herrn geschah. ciò che avvenne nel mistero del nostro Der Signore, ja gemäß 5. Mose Kapitel 18 ein Prophet sein muss. che secondo Deuteronomio capitolo 18 ci doveva essere un profeta, Die Propheten waren Seher. e sappiamo che i profeti erano veggenti. Sie sahen Gesichter, Gott zeigte ihnen in Essi Visionen. avevano visioni, Dio mostrava loro cose. Und so war es mit Bruder Brenhem. E così era anche col fratello Branham. Wenn du ein Gesicht siehst Se tu vedi hai una visione und im Gebet bist, e sei in preghiera, dann hast du die Augen bestimmt geschlossen. certamente i tuoi occhi sono chiusi.
Aber ein Prophet ist anders. Ma per un profeta la Ein cosa è Prophet hat die diversa. Augen offen. Un profeta ha gli occhi aperti. Er lebt in beiden Dimensionen zur gleichen Zeit. Egli vive nelle due dimensioni allo stesso tempo. Er ist hier Egli è qui und er ist mit Gott e è verbunden. anche in comunione con Dio. So war es mit Bruder E Predigt. così era con il fratello Branham. Er schaute die Person an Egli guardava la persona, und sagte einer Schwester, disse a una sorella, du kommst aus Hamburg. tu provieni da Hamburgo, Ich sehe dich im io ti Krankenhaus. vedo all'ospedale, Du bist Krankenschwester. tu sei un'infermiera. Und hat die Einzelheiten erzählt. E anche ha dato tutti i Gott dettagli. hat ihm einfach offenbart, Dio gli ha semplicemente rivelato wie es im Dienste unseres Herrn geschah, come avvenne nel mistero del nostro Signore, der dem Nathanael sagen che konnte, poteva dire a Natanaele in Johannes 1, in Giovanni 1, ehe Philippus dich gerufen che hat, prima che ti chiamasse Filippo, habe ich dich unter dem Feigenbaum gesehen. io ti ho visto sotto il fico. Der Frau am Brunnen sagte, Perché egli poteva dire alla Samaritana, 5 Männer hast du gehabt. 5 mariti hai avuto Den Mann, den du jetzt hast, ist nicht dein Mann. e quello che hai adesso non è. Und die Frau sagte, wir wissen, E la donna disse, noi wenn der sappiamo, Messias kommt, welcher Christus ist, quando sarà venuto il Messia che è Cristo, er wird uns alles sagen. egli ci dirà ogni cosa. Wer aber bist du? Ma chi sei tu? Und der Herr sagt, E il Signore disse, ich bin's, der mit dir redet. io sono colui che parla con te. Und dann hat Bruder Brennan den Vergleich E gezogen vediamo che il fratello Branham ha fatto un paragone mit 1. Mose 18, con con Deuteronomio 18, als der Herr dem Abraham die Verheißung gab, quando il Signore chiede ad Abramo übers Jahr um diese Zeit. fra un anno io ritornerò da te Und dann wird deine Frau einen Sohn haben. e la tua moglie avrà un figlio. Als Gott der Herr Abraham besucht E quando Dio, il Signore, ha visitato Abramo und den Rücken zum Zelt gewandt e hatte che aveva la schiena alla tenda del und dem Abraham die Verheißung gab e che diede la promessa ad und Abramo Sarah in ihrem Herzen e lachte che vide che lei rise dentro di sé und der Herr zu Abraham sprach, e il Signore disse ad Abramo warum hat Sarah gelacht? perché Sara ha riso Und dann hat Bruder Brennan sich mit dem Rücken zur Versammlung gewandt. e anche Abramo ha voltato le spalle alla Und Gott hat ihm geoffenbart, e Dio gli ha rivelato die Schwester, die da und da sitzt, che la sorella che è seduta là e là so und so gekleidet ist. e che è vestita in questo Oder modo, der Bruder, der auf der Seite sitzt. o il fratello che è seduto da quel lato, Sogar auf dem Pore, ganz weit oben auf dem Pore. perfino persone che erano molto lontano sulla galleria, So und so gekleidet ist. è vestito in questo e in questo Das modo. und das ist deine Not. Questo e questa è la tua Ich vestita. habe die Tage der Bibel mit meinen eigenen Augen gesehen. Io ho vissuto e visto il giorno della Bibbia con i miei propri Ich bin occhi. ein Augen- und Ohrenzeuge dessen, was Gott getan hat. Io sono un testimone auricolare e oculare di ciò che Dio ha fatto in Und es war 1958, e nel 1958, als Gott meine Augen, mein Herz öffnete quando Dio ha aperto il mio cuore, und ich erkannt i miei hatte, occhi, e io ho riconosciuto dass Bruder Brennan nicht nur ein besonderer Gottesmann che ist. il fratello Branham non era soltanto un uomo di Dio particolare. Auf der großen Konferenz in Dallas, Texas, Nella grande conferenza a Dallas in im Texas Juni 1958, in giugno 1958, als alle die großen Evangelisten der USA zusammengekommen waren, quando erano radunati tutti i grandi evangelisti degli Stati Uniti, eine Konferenz, die Gordon Lindsay anberaumt hat, era una conferenza organizzata da Gordon Lindsay, der das Buch geschrieben hat, William Branham, ein Mann von Gott. l'uomo che ha scritto il libro William Branham, un uomo mandato a Dio. All die anderen Evangelisten sprachen vormittags und nachmittags. Tutti gli evangelisti parlavano la mattina e il pomeriggio Abends war Bruder Brennan der Hauptredner. e sappiamo che a sera il fratello Branham era l'oratore Ich habe principale. das einen Tag, 2 Tage, 3 Tage beobachtet Io ho osservato un giorno, 2 giorni, 3 und ich giorni sah den großen Unterschied e ho visto la grande differenza zwischen all den großen tra Evangelisten tutti i grandi evangelisti und Bruder Brennan. e il fratello Branham. Und dann blieb mir nichts weiter übrig, E non potevo fare altro als zu Bruder Brennan zu che di andare dal fratello Branham und mit ihm zu e sprechen. di parlare con lui Um es personalmente. ganz kurz zu machen, Per farla breve, es war der 11. Juni
1958. Era l'11 giugno 1958, Als Bruder Brennan mir sagte, quando il fratello Branham mi disse, weil ich ihn gefragt perché habe, io gli ho chiesto, was ist der Unterschied quale è la differenza zwischen deinem Dienst und dem Dienst all dieser tra Brüder? il tuo ministero e il ministero di tutti questi fratelli? Seine Antwort war sehr einfach. La sua risposta era semplice. Ich habe eine Botschaft, die ich bringen muss. Io ho un messaggio che devo portare. Damals habe ich von Botschaft nichts gewusst. In quel tempo non sapevo nulla del messaggio. 1958. 1958, Aber es fiel in mein Herz. ma ciò cadde nel mio Und cuore. am Ende dieses Gesprächs E alla fine di questa conversazione, sagte Bruder il Brennan fratello zu Branham mir, mi disse, du wirst nach Deutschland mit dieser Botschaft zurückkehren. tu ritornerai in Germania con questo messaggio. Noch wusste ich nichts, was Botschaft ist. Io non sapevo cosa era messaggio, Aber die Worte fielen so tief in mein Herz. ma quelle parole sono cadute così profondamente nel mio Du cuore. willst mit dieser Botschaft, die Gott mir gegeben hat, nach Deutschland zurück. Tu ritornerai in Germania con questo messaggio che Dio mi ha dato. Von der Zeit an Da quel momento habe ich jede Predigt gehört, io ho udito ogni die predicazione Bruder Brennan in den USA gehalten hat. che il fratello Branham ha tenuto negli Stati Uniti, Und ich bin Gott dankbar dafür. e sono riconoscente a Dio per questo, Ich bin unter seinem Dienst gewachsen. che sono cresciuto sotto il suo ministero. Ich habe alles, was Gott ihm in den Jahren geschenkt hat, Tutto ciò che Dio gli ha dato attraverso tutti gli anni, bis zur letzten Predigt fino all'ultima predicazione, am 12. Dezember 1965. il 12 dicembre 1965, All diese Predigten tutte queste predicazioni wurden mir regelmäßig zugesandt mi sono state regolarmente mandate, und ich bin Gott dafür sehr dankbar. e sono per questo anche riconoscente Dass a ich Dio, nicht irgendwann in eine Sache hineingekommen che bin, non sono cadute in qualche faccenda, sondern dass ich über die Jahre in die Sache hineingeführt wurde. ma che io sono stato introdotto attraverso gli anni in questo. Und wenn wir jetzt zurückschauen, E se io guardo indietro, dann stellen wir dankbar fest, allora possiamo stabilire e constatare dass Gott uns im Laufe dieser Jahre che Dio attraverso tutti questi anni von Klarheit zu Klarheit geführt ci hat. ha condotto di chiarezza in chiarezza. Und wenn ich euch jetzt sage, E se ora io vi dico dass das Wort Gottes noch nie so geoffenbart wurde, bis jetzt geoffenbart che la parola di Dio non è mai stata rivelata così completamente come oggi, der gesamte Heilsplan Gottes tutto il piano divino di salvezza ist nie zuvor so in allen Bereichen und Zusammenhängen geoffenbart. mai è stato rivelato in tutti gli ambiti e in tutti i contesti, Sogar all die biblischen Lehren perfino tutte le dottrine bibliche über die Gottheit, riguardo la deità, über die Taufe, riguardo il das battesimo, Abendmahl, riguardo la Santa all Cena, die biblischen Lehren tutte le dottrine sind bibliche neu auf den Leuchter gestellt sono worden. state messe di nuovo sul candelabro. Nur als Information sage ich das E jetzt. dico questo solo quale informazione. Als zum Beispiel Bruder Brennan sagte, Quando il fratello Branham disse dass alle, die im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes getauft sind, che tutti quelli che sono battezzati nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, dass die in die katholische Kirche hineingetauft che sind. essi sono stati battezzati nella Chiesa Cattolica. Das hat mich erschüttert. E quando ho letto questo sono stato scosso. Ich bin ganz ehrlich, Io sono sincero. ich habe das Tonbandgerät ausgeschaltet. In quel momento, quando l'ho udito, ho fermato il registratore. Ich wollte nicht mehr weiter. Non volevo più sentire nulla. Und ich dachte bei mir selber, E ho pensato in me stesso, ich habe doch die Gnade Gottes erlebt. io ho vissuto la grazia di Dio, Ich bin ein bekehrter Mensch. io sono un uomo convertito, Bin geistgetauft. io sono battezzato di Spirito Santo, Und jetzt soll ich e ora io getauft worden sein. E io adesso dovrei essere stato battezzato nella Chiesa Cattolica, Ich bin ja 1958 in der Baptistengemeinde getauft, perché nel 1948 sono stato battezzato nella Chiesa Battista, aber auch in den 3 Titeln. ma nei 3 titoli. Und als ich dann Bruder Brennan hörte, E quando ho udito il fratello Branham, ich habe das Tonband dann nochmal eingeschaltet allora ho di nuovo ascoltato und dann nochmal gehört. e ancora ho
ascoltato, mi ha Dann wieder ascoltato, zurückgespult. e di nuovo ho portato il nastro Und dann indietro, nochmal gehört. e poi ancora una volta ho ascoltato, Und dann ging mir das Licht auf. e in quel momento la luce si è fatta. Ich habe nicht schnell genug den Weg zum Rhein gefunden, um mich taufen zu E ho lassen. trovato abbastanza presto la via verso il Reno per essere battezzato. Brüder und Schwestern, ich weiß nicht warum. Io non so perché. Ich habe heute eine Notiz gefunden Oggi ho trovato una notizia, und ich hoffe, dass ihr das richtig versteht. una nota, e io spero che voi capite questo nel modo giusto. Eine Notiz über die Funde, wenn Menschen in die Freimaurerloge eintreten. Una notizia, ciò che un uomo deve, Ja, un voto che uno deve fare quando entra in una loggia massonica. und ich war tatsächlich und bin erstaunt, E sono anche meravigliato dass auch da die Formel im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes gesagt wird. che anche questo viene fatto nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Sogar beim Eintritt in die Freimaurerloge. Perfino quando si entra nella loggia massonica. Und ich habe daran gedacht, E io ho pensato, vor vielen Jahren molti anni fa, war ich in Kanada, ero nel Canada, in einer kleinen Stadt, in una piccola città, in Ontario, a Ontario, in Parry Sound. Parry Sound. Harrison, Und da war ein Mann, der gehörte zu den Evangeliumsgeschäftsleuten. e lì c'era un uomo appartenente agli uomini del pieno Vangelo, Der kannte Timothy Shakarian e conosceva questo uomo, und er kannte auch gute e Fremde, conosceva anche il Fratello Branham, dem Namen nach, secondo il suo nome, aber war Jude. ma era un giudeo. Und wir kamen ins Gespräch E è venuto, abbiamo cominciato una und conversazione, dann hat er wohl Vertrauen zu mir bekommen e questo uomo ha avuto fiducia in me, und hat sein Herz ausgeschüttet e ha aperto, scosso il suo cuore, und portato sagte, il suo cuore. ich bin Jude, Dice, io sono giudeo, ich glaube nicht an die Dreieinigkeit, io non credo alla Trinità, bin aber in die Freimaurerloge eingetreten ma sono entrato nella loggia massonica und habe im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes mein Gelübde e ho fatto il mio voto nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Und er fragte mich, was soll ich jetzt tun? E mi chiese cosa devo fare, Und ihr könnt euch vorstellen, e potete immaginarvi, das war für mich eine gute Gelegenheit, per me era una buona possibilità einen Juden das Wort des Herrn zu bringen. di portare la parola di Dio ad un giudeo, Und zum Schluss durfte ich für ihn beten. e alla fine potevo perfino pregare con lui. Folgendes wird gemacht, wenn jemand in die Freimaurerloge eintritt. Ciò viene fatto quando uno entra nella massoneria. Da steht ein Tisch, Vi è una tavola, auf dem Tisch liegt ein Zirkel e sulla tavola vi è anche un cerchio, un und compasso, ein Dreieck anche un triangolo, und eine Bibel. e una Bibbia, Und eine Bibel e una Bibbia auf dem Tisch. sul tavolo. Beim Eintritt des Quando si Mannes, entra nella das Gelübde massoneria e quando si abzulegen, fa il voto, der muss die Brust frei machen, deve liberare il petto, darf nichts anhaben hier oben, non deve avere nulla sopra, muss einen Schuh ausziehen deve anche togliere uno scarpe und muss sich die Augen verbinden lassen. e deve anche lasciarsi chiudere gli occhi. Dann kommen 3 Männer, Poi vengono 3 uomini die begleiten diesen Blinden und Lahmen che conducono questo uomo che ormai in non das vede, sogenannte Allerheiligste. e si dice lo conducono nel luogo santissimo. Dort steht ein Stuhl, E lì vi è anche una sedia dem Altar gegenüber, che è di fronte ad un altare an dem ein Totenkopf ist dove sopra c'è anche un cranio und darunter eine Gruft. e sotto Eine Gruft, wie ein wo der Sarg reingelegt wird. Wo der Sarg reingelegt wird. una tomba. Nein, nicht Tomba, sondern die Gruft im Erdboden. Grab. Una tomba. Ja? Naja, in jedem Fall In ogni caso, muss dieser Mann da niederknien questo uomo deve inginocchiarsi
und muss das Gelübde ablegen. e deve fare il suo voto Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Als ich diese alte Notiz heute gelesen habe, Quando ho letto oggi queste notizie che mi sono fatte, wurde mir neu groß, warum Bruder Brenhem so ernst predigen muss. io ho capito, mi è diventato ancora più grande perché il fratello Branham In doveva allen Kirchen, ob orthodox, ob römisch, ob was in immer tutte auch, le chiese, che sia ortodossa, cattolica o altra che sia, alle fangen an im Namen des Vaters, des Sohnes tutti und des battezzano nel Heiligen Padre, Geistes. del Figlio e dello Spirito Santo. Aber in der Heiligen Schrift Ma nella Sacra Scrittura ist nicht eine einzige Handlung in dieser Formel gemacht worden. nessuna azione è stata fatta in questo modo. Es ist wirklich eine Erfindung aus dem 3. und 4. Jahrhundert. È veramente una trovata del terzo e quarto secolo dopo Cristo. Und in Matthäus 28 stand ursprünglich auch nur geschrieben, E sappiamo che in Matteo 28 stava geht originariamente: hin in alle Welt andate per tutto il mondo und predigt das e Evangelium predicate der l'Evangelo ganzen a Kreatur tutta la creatura und taufet sie in meinen Namen hinein. e battezzateli dentro il mio nome. Ich werde darüber noch schreiben. Io scrivo ancora in merito. Ich hoffe, dass ich noch die Zeit dazu bekomme. Io spero ricevere ancora il tempo per questo. Ich kann es kaum noch ertragen, Non posso sopportare, weil die ganze Welt mit Gott verführt und belogen und betrogen wird. perché vediamo tutto il mondo è stato ingannato. Und zum Beispiel mit Matthäus 28. Se prendiamo Matteo 28, Und deshalb muss ich immer wieder neu sagen. devo sempre dire di nuovo, Auch wenn man 100-mal wiederholen kann se possiamo ripetere migliaia di volte, und sogar sagen, Jesus hat gesagt. e che possiamo dire Gesù ha detto, Ja, Jesus hat nicht von einer Formel gesprochen. ma Gesù non ha parlato di una formula, Er hat gesagt, und taufet sie hinein in den Namen, ma disse battezzateli nel nome, in den Namen des Vaters nel nome del Padre, oder des Sohnes und des Heiligen del Geistes. Figlio e dello Spirito Santo. Ehe ich das tun kann, E prima di poter farlo, muss ich den Namen wissen. io devo conoscere il Sonst kann ich nome, gar nicht in ihn hineintauchen. altrimenti non posso battezzare nel Was nome. ist der Name des Vaters Qual und è des il Sohnes? nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo? Der Herr Jesus hat gesagt, Il Signore Gesù disse: ich habe deinen Namen denen geoffenbart, die du mir aus der Welt gegeben io hast. ho rivelato il tuo nome a quelli che tu mi hai dato dal mondo. Johannes 17. Giovanni 17. Vater, verherrliche deinen Namen, Padre, glorifica il tuo nome den du mir gegeben che hast. tu mi hai dato. Im Vater unser beten, Nel Padre nostro preghiamo: geheiligt werde dein Name. santificato sia il tuo nome. Was ist der Name? Quale è il Wir nome? haben die Apostel getauft. Come hanno battezzato gli apostoli? Das ist unser Muster. E questo è il nostro Das modello. ist das Vorbild. Questo è l'esempio. In der ersten Predigt, Nella prima predicazione in Apostelgeschichte 2, degli Atti Apostoli, nel capitolo 2, 37, 38, 37 e 38, tut Buße und ravvedetevi lassen sich ein wirklicher taufen e ciascuno di voi sia auf battezzato den Namen Jesu nel Christi, nome del Signore Gesù um Cristo die Vergebung der Sünden zu per la bekommen. remissione dei vostri peccati. Ich sage es noch einmal. Io lo dico ancora una volta. Gott hat Bruder Brenhem dazu gebraucht, Dio ha usato il fratello Branham per um die questo, biblischen Lehren neu auf den Leuchter zu stellen. per rimettere di nuovo sul candelabro le dottrine bibliche. So wie der Prophet Elia im Alten Testament Esattamente come il profeta Elia nell'Antico die 12 Testamento Steine gemäß den 12 Stämmen ha nahm preso le 12 pietre secondo il numero delle tribù und den Altar Gottes wieder e aufgebaut ha hat riedificato l'altare di und Dio das Volk e zusammengerufen ha hat radunato tutto il popolo und gefragt, wie lange wollt ihr auf e ha beiden detto: Seiten fin liegen? quando volete zoppicare sui due lati, Macht sui due piedi, jetzt heute die Entscheidung. oggi prendete la vostra Und decisione. es geschah, E avvenne dass Gott geantwortet hat. che Dio ha risposto. Und dann steht geschrieben, E poi sta scritto und der Herr hat ihr Herz zu ihm gewandt. che il Dio ha volto i cuori verso di lui, Nicht die Köpfe, non le teste, sondern die Herzen. ma i
fuori. hat Gott wieder zu sich zurückgewandt. Egli li ha volti verso di sé. Deshalb steht geschrieben, Perciò sta scritto, wird das Herz der Kinder den Vätern egli zuwenden condurrà il cuore dei figlioli ai padri und das Herz der Väter den Kindern. e il cuore dei padri ai figli. Das eine geschah durch den Dienst Johannes des Täufers, Una è accaduto tramite il mistero di Giovanni il Battista, so steht es geschrieben. così sta scritto, Lukas 1, Luca 1, 16 und 17. 16, 17, Hat das Herz der Väter den Kindern zugewandt. egli ha condotto il cuore dei padri verso dei figli. Wer verso waren i die padri. Väter? Chi erano i Gott padri? hat zu den Vätern gesprochen in mancherlei Weise. Dio ha parlato ai padri in tanti modi. Hebräer Kapitel 1 von Vers 1. Dal versetto 1. In diesen letzten Tagen hat er zu uns gesprochen in In seinem questi Sohn. ultimi giorni egli ci ha parlato tramite il suo figlio. Wir brauchen nichts mehr zu deuten. Non abbiamo bisogno di Wir interpretare, brauchen nur das Wort zu lesen. abbiamo soltanto bisogno di Was leggere ist la mit parola. dem Begriff Väter gemeint? Cosa si pensa col concetto Was ist mit dem Begriff Kinder gemeint? e cosa si pensa col concetto figlioli? Damals erfüllte sich der erste Teil, In quel tempo si è adempiuta la prima jetzt parte, erfüllt sich der zweite Teil. ora si adempie la seconda parte, Aber es muss uns von Gott geoffenbart ma ci werden. deve essere rivelato da Dio. Und deshalb haben wir gelesen, E perciò abbiamo letto der natürliche Mensch vernimmt die Dinge des Geistes nicht. che l'uomo di Dio, l'uomo umano, non capisce le cose spirituali, Er kann sie nicht zusammenfügen, non riesce a mettere le cose a capirle, weil sie ihm eine Torheit sind. perché per lui sono pazzia. Der vom Geist geleitete Mensch Ma colui che è guidato dallo Spirito di Dio geht von Schriftstelle zu Schriftstelle, va da un passo all'altro passo, vom Alten zum Neuen Testament, dall'Antico al Nuovo Testamento, vom Neuen zum Alten, dal Nuovo all'Antico, von den Evangelien zur dagli Apostelgeschichte, Vangeli agli Apostoli, von der Apostelgeschichte zu den Briefen der Apostel dagli altri Apostoli alle lettere degli Apostoli und dann hin bis zur Offenbarung. e fino all'Apocalisse. Und dann ist alles in einer göttlichen Harmonie. E tutto rimane in una perfetta armonia divina. Dann findet alles seinen genauen Platz. Allora ogni cosa è al suo posto esatto. Und wichtig ist, dass wir unseren Platz finden. E ciò che è importante è che noi troviamo il nostro Lasst posto. mich in Kürze zusammenfassen, Io voglio riassumere worum es geht. ciò di cui si tratta. Alle Kirchen und alles, die machen alles in der trinitarischen Form. Sappiamo che tutte le chiese fanno ogni cosa nella formula trinitaria, Sogar Besprechungen, perfino quando cacciano Handlinien lesen, o anche leggono le linee die Zukunft sagen. o anche quelli che annunciano Alles in der trinitarischen Form. tutto ciò Alles. che è fatto nella formula trinitaria, tutto. Und der Teufel hat sein Wesen unter die E Menschen. vediamo che il diavolo opera in mezzo agli uomini Und sie wissen es nicht. e non se ne rendono conto. Aber die Heilige Schrift sagt, Ma la Sacra Scrittura dice alles, was ihr mit Worten oder Werken tut, tutto ciò con opera, so steht es im Kolosser, così sta scritto nei Colossesi, im 17. Vers, des Kapitel 2. capitolo 2, versetto 17. Das tut im Namen des Herrn Ogni Jesus. cosa fatto nel nome del Signore. Jedes Gebet für die Kranken, Ogni preghiera per i malati, grundsätzlich jede Handlung, ogni azione ist in der ganzen Heiligen Schrift im Neuen Testament nel Nuovo Testamento, in tutta la Scrittura, im Namen Jesu è Christi. sempre stata fatta nel nome del Signore Und Gesù deshalb hat Cristo. Gott uns die Klarheit E geschenkt. perché Dio ci ha dato chiarezza Durch die Botschaft, die er uns anvertraut. tramite il messaggio che ci ha dato, che ci ha affidato, Es ist das Wort Gottes geoffenbart. è la parola di Dio rivelata, Nicht gedeutet, non la parola di Dio das interpretata. haben die anderen getan. Gli altri l'hanno fatto, Wir deuten Gottes Wort nicht. ma non interpretiamo la parola di Wir haben Dio, Gottes Wort in der Bedeutung geoffenbart bekommen. perché la parola di Dio ci è stata rivelata nel suo Wir significato. haben es ja im ersten Teil dieser Andacht gehört. L'avete già udito in questa prima parte di questa Der Herr hat alles meditazione, in Gleichnissen gesprochen. che
che il Signore ha parlato in parabole. Auch Matthäus 28 im Gleichnis gesprochen. Anche Matteo 28 era come una parabola. Und dann haben wir die Worte unseres E Herrn noi gehört. abbiamo udito le parole del nostro Signore. Euch ist es gegeben, A voi è dato die Geheimnisse des Reiches Gottes zu wissen. di conoscere i misteri del regno di Dio. Euch ist es gegeben, A voi è dato Matthäus 28, 19 geoffenbart zu bekommen. a ricevere la relazione in merito a Matteo 28, 19. Und hier ist der Punkt, Brüder und Schwestern. E questo è ciò che è importante, fratelli e sorelle. Ich wollte es mir für morgen aufbewahren, Volevo parlarne domani, aber es ist einfach so gewaltig. ma è così potente. Wir haben nicht nur einen Missionsbefehl, Non abbiamo soltanto un ordine di missione, wir haben denselben Missionsbefehl. abbiamo stesso anche ordine di missione. In Matthäus In 28, Matteo 28, in Markus in 16, Marco 16, in Lukas in 24, Luca 24, im Johannesevangelium 20, nell'Evangelo Giovanni capitolo 20, von Vers dal versetto 21. 21. Und wir müssen alle vier E questo quattro ordini di Schrittstellen missione, questi zusammennehmen, quattro passi biblici, die Gesamtübersicht vom Missionsbefehl zu haben. dobbiamo metterli insieme per avere una vista insieme dell'ordine di missione. Denn alle viermal hat er nach der Auferstehung gesprochen Perché le quattro volte egli ha parlato dopo la resurrezione und hat seinen Jüngern den letzten Befehl erteilt. e ha dato ai suoi discepoli l'ultimo ordine. Und es genügt doch nicht, die vier Befehle zu nehmen, E non basta soltanto prendere questi quattro ordini die ja ein und der gleiche und selbe Befehl sind und ist, che sono un medesimo ordine, comandamento, sondern damit müssen wir zur Ausführung ma gehen, dobbiamo anche andare all'esecuzione di zur questo. Apostelgeschichte, Agli Atti Apostoli, Kapitel 2, capitolo 2, Kapitel 8, capitolo 8, Kapitel 10, capitolo 10, Kapitel 19, capitolo 19, um zu wissen, per sapere hundertprozentig zu wissen, al 100% wie die Apostel unseren Herrn verstanden haben come i discepoli hanno capito il Signore und wie sie den Missionsbefehl e come ausführen. essi hanno seguito l'ordine di missione. Das ist einfach sehr recht. È importante, Nicht auf eine Bibelstelle gegründet, non soltanto fondato su un solo nicht passo auf biblico, ein Evangelium, non soltanto basato su un solo Evangelo, immer mehrere Zeugen, ma sempre più di un testimone, eine Gesamtübersicht zu haben per avere una vista insieme, und das rechte Verständnis durch den Geist offenbart. per avere la giusta comprensione rivelata per mezzo Ich dello Spirito weiß, diese Santo. Dinge sind nicht neu für uns. So che queste cose non sono nuove per Aber noi, sie müssen einfach neu betont ma werden. devono essere messe di nuovo in Dass risalto ihr gefestigt werdet in der Wahrheit. affinché siate fortificati nella verità, Denn nur die Gemeinde Jesu Christi perché solo la Chiesa di in der Cristo Endzeit ist in der Wahrheit nel gegründet. tempo da fine è veramente basata o fondata Alle nella verità. anderen gehen nach Rom zurück. Tutte le altre chiese vanno verso Roma, Das haben wir alles mitbekommen. l'abbiamo già saputo, Aber wir haben den Befehl, die Aufforderung, ma abbiamo l'esortazione, ihr mein Volk kommet heraus, voi popolo mio uscite da essa, sondern euch ab, separatevi, berühret nichts non Unreines. toccate nulla di mondo, Dann sollt ihr meine Söhne und Töchter sein, allora voi sarete i miei figlioli e le mie und figliole, ich will euer Gott sein, e io sarò il vostro Dio, spricht der Herr, der Allmächtige. dice Dio l'Onnipotente. Hier ist der Punkt. Questo è ciò che è importante. Alle, die aus dem Geiste Gottes wiedergeboren wurden Tutti quelli che sono nati di nuovo dallo Spirito di Dio und den Samen des Wortes Gottes in sich aufgenommen e che haben, hanno ricevuto in loro la semenza divina, hören jetzt, was der Geist in Gemeinden sagt. danno ascolto a ciò che lo Spirito dice alle Lassen chiese. sich aus allem herausrufen, Si lasciano chiamare fuori da tutto was questo nicht mondo, mit Gott und Gottes Wort da übereinstimmt. tutto ciò che non è in armonia con Dio e con la parola di Dio. Lassen sich in Übereinstimmung mit Gott zu Si bringen lasciano portare in armonia con Dio e con la parola di Dio und wandeln wie Henoch mit Gott. e cammino come Enoch con Dio. Um dann, wenn der Moment kommt E poi quando verrà il momento und die Posaune e ertönt la tromba suonerà und die Stimme des Erzengels e erscheint,
si udrà la voce d'arcangelo bereit zu sein per essere pronti, und mit dem Herrn hinaufgenommen zu per werden. essere elevato con il Signore. Ich habe es ja auch schon einmal gesagt L'ho già detto una volta qui und ich habe es immer wieder hier und da auch nochmal gesagt. e l'ho detto più volte lì e là. Als ich nach dem Heimgang Bruder Brenims Quando dopo la dipendenza del Brana mein Leben Gott neu geweiht habe, ho nuovamente consacrato la mia vita al um Signore diese Botschaft in alle Welt zu tragen, a portare questo messaggio in tutto il mondo, habe ich unter vielen Tränen dem Herrn ein Gelübde getan. ho fatto un voto al Signore con lacrime Unter anderem habe ich ihn darum e ho gebeten, pregato tra le altre queste cose al Signore, dass er mit mir sein möge, che Egli sia veramente con me mich bewahren, dass ich nur sein Wort verkündige, e che Egli venga su di me affinché io annunzi soltanto la sua parola, denn so lautet die Berufung, die an mich ergangen. perché così è la chiamata che Dio mi ha dato. Ich werde dich von Stadt zu Stadt senden, mein Wort zu verkündigen. Io ti manderò di città in città a portare la mia parola Und dann habe ich dem Herrn gesagt, e ho detto al Signore, sei du mit mir sii tu con me und segne dein Wort an alle, die es hören werden. e benedici la tua parola in tutti coloro che l'ascoltano. Und ich habe im Glauben folgende Worte ausgesprochen. E nella fede ho pronunciato queste parole: Geliebter Herr, caro Signore, schenk mir die Gnade dammi la grazia und all denen, die dein Wort aus meinem Munde hören, che tutti coloro che udranno la tua parola dalla mia bocca, dass ich alle bei dir wiedersehe, che io possa rivedere tutti presso di te, die dein Wort gehört haben quelli che hanno udito la tua und parola, es geglaubt haben, che l'hanno creduta, dass ich sie bei dir wiedersehe. che io possa rivederli presso Das di te. ist das Ziel unserer Verkündigung. Questo è lo scopo della nostra proclamazione. Wir sind heute aus einem einzigen Grunde hier, Siamo qui per un solo scopo, um euch von Gott aus zu sagen, per dirvi da parte di Dio was der Herr uns verheißen hat, ciò che il Signore ci ha promesso, um euch zu zeigen, was er gegenwärtig tut, per mostrarvi ciò che Egli fa attualmente, damit ihr Anteil an dem habt, was Gott jetzt tut, affinché siate partecipi ciò che Dio fa adesso, ora, nicht an dem, was Menschen tun. non ciò che gli uomini fanno. Große Evangelisten haben große Programme, Grandi evangelisti hanno grandi programmi, Charismatiker haben ihre i Programme. carismatici hanno il loro Ich programma. möchte, dass wir Anteil an dem Programm Gottes haben. Ma io voglio che siamo partecipi al programma di Dio, Dass wir uns in den Heilsplan Gottes einfügen lassen. che ci lasciamo inserire nel piano di Dio, Dass wir so glauben, wie die Schrift gesagt che hat. crediamo esattamente come dice la Und scrittura uns nicht mehr mit Fleisch und Blut besprechen. e che non ci consigliamo più con carne e Sondern sangue, die Antwort Gottes bekommen ma che riceviamo la risposta da parte und di Dio ihm von Herzen dafür danken, e che per questo lo ringraziamo di tutto dass cuore, er zu uns gesprochen che hat. Egli ci ha parlato. Noch einmal den Vers Ancora una volta il versetto aus 1. Korinther 2, da 1 Corinzi 2, Vers 14. versetto 14. Der natürliche Mensch verlebt die Dinge des Geistes nicht. L'uomo naturale non comprende le cose dello spirito. Man kann mit keinem Menschen darüber sprechen. Non possiamo parlare con nessun uomo di queste Es sei cose, denn, Gott spricht mit dem Menschen. se non è l'uomo che parla agli uomini. Und Gott spricht durch sein Wort mit uns. E sappiamo che Dio ci parla tramite la Das sua ist parola. Gottes Wort. E questa è la parola di Dio. Das ist das biblische Muster. E questo è il modello biblico. Das ist das göttliche Fundament. Questo è il fondamento divino. Und alle, die aus Gott sind, E tutti quelli che sono da Dio hören und glauben Gottes Wort. ascoltano e credono la parola di Dio. Wenn du aus dem Geiste Gottes geboren Se tu sei nato dallo Spirito di Dio, bist, ist eine Verbindung zu Gott. allora c'è un collegamento con Dio, Das Wort fällt in dein Herz. e allora la parola cade nel Als suo der cuore, göttliche Samen. quale semenza divina, Der Heilige Geist kommt über uns e lo Spirito Santo viene su di noi und bringt das Wort zum Leben hervor.
e egli porta la parola alla vita. Und dann geht in Erfüllung E allora si adempie die Worte, die ich zu euch geredet le habe, parole che io vi ho dette, die sind Geist und sind sono spirito e sono vita. Dann geht in Erfüllung, Allora si adempie, euch ist es gegeben, die Geheimnisse des Reiches Gottes. a voi è dato di conoscere i misteri di Dio. o Ich del sage regno di es Dio. noch einmal zur Ehre Gottes. E io lo dico ancora una volta all'onore di Dio. Noch nie ist auf Erden das Wort und der Rat Gottes so geoffenbart worden wie in unserem Leben. Mai prima nel tempo la parola di Dio, il piano di Dio è stato rivelato come nel nostro tempo. Dank sei Gott für sein E Heiliges. ringraziate il Dio per la sua parola Dank sei sacra. Gott für die Offenbarung durch den Heiligen Geist. Ringraziate Dio per la rivelazione per mezzo dello Spirito Dank Santo. sei Gott für die Erfüllung der Verheißung. Che Dio sia ringraziato per l'adempimento delle promesse. Dass in diesem prophetischen Abschnitt Che egli in questo tempo profetico, über seine Worte gewacht che egli ha vegliato sulla sua parola und uns den verheißenen Propheten sandt. e che egli ci ha mandato il profeta promesso. Dann geht doch in Erfüllung, E allora si adempie, wer einen Propheten aufnimmt, chi riceve un profeta der wird mich aufnehmen. riceve me Oder wird den Lohn eines e Propheten. avrà il premio di un profeta. Führe das heute vor Augen. Mettete questo e riflettete su questo. Der Lohn eines Propheten, Il premio di un profeta der wird sich lohnen. Halleluja. varrà veramente la pena. Stell dich mal vor, Pensate un po', ihr wollt nichts Besonderes zu tun. non dobbiamo fare nulla di Ihr particolare. wollt nur die Verheißung zu glauben Dovete soltanto credere la promessa, und die Erfüllung anzunehmen, ricevere l'adempimento della um Gott promessa, Recht zu geben di dare ragione a und Dio euch damit auf die Seite Gottes stellen. e così patteggiare per il Dio. Dann werdet ihr mit dem Propheten am gleichen Tisch sitzen. E allora sarete seduti con il profeta alla stessa tavola. Sogar mit Abraham, Isaac und Jakob. Fino con Abramo, Isacco e Giacobbe. Mit allen Erlösten aus dem Alten und Neuen Con Testament. tutti i redenti dall'Antico e dal Nuovo Testamento. Gott, der Herr, segne euch. Che Dio il Signore vi benedica. Ich fühle mich in eurer Mitte zu Hause. Io mi sento al mio agio in mezzo a voi a Ihr casa mia. glaubt, wie die Schrift sagt. Voi credete come dice la Habt scrittura. Anteil an dem, was die Schrift sagt. Siete partecipi di ciò che dice la scrittura. Und gemeinsam werden wir die Verheißungen, die noch ausstehen, erleben. E insieme vivremo le promesse che ancora non si sono Unser adempiute. Gott ist ein treuer Gott, Perché il nostro Dio è un Dio ein fedele, lebendiger Gott, è un Dio der vivente, noch heute redet, che parla ancora der oggi, noch heute wirkt. che opera ancora oggi, Er segne uns alle che Egli ci dedica ognuno di noi und unser mit uns e allen. sia con noi tutti. Halleluja. Alleluia. Lasst uns aufstehen. Vogliamo und beten. alzarci e pregare. Ehe wir beten, möchte ich darum bitten, E prima di pregare io voglio chiedere, dass wir unsere Häupter neigen vogliamo chinare i nostri capi und im Gebet verharren e vogliamo perseverare nella preghiera und unsere Herzen e öffnen. vogliamo aprire i nostri cuori Und heute möchten wir füreinander. e oggi vogliamo pregare gli uni per gli altri. Wenn irgendeine Not da ist, Se qualcuno ha una distretta, ganz gleich welcher Art, di quale specie possa essere, ganz besonders Rettung der Seele, che possa essere salvezza dell'anima, die Vergebung der Sünden zu di empfangen, ricevere il perdono dei peccati, die Versöhnung mit Gott, la riconciliazione con il Dio, das neue Leben aus Gott. di ricevere la vita nuova da Dio, Denn nur wer das ewige Leben hat, perché solo colui che ha la vita kann eterna ewig leben. può vivere in eterno. Und deshalb steht geschrieben, E per questo sta scritto, wer den Sohn Gottes hat, chi ha il figlio di Dio der hat das ewige ha Leben. la vita eterna, Und wer den Sohn Gottes nicht hat, e chi non ha il figlio di Dio der hat das Leben nicht. non ha la vita. Denn heute noch einige hier sind, E se ne sono qui alcuni die Jesus Christus noch nicht als persönlichen Heiland aufgenommen haben. che non hanno ancora ricevuto Gesù Cristo quale loro personale Salvatore, Dann möge es jetzt geschehen. allora che ciò possa accadere Es adesso. gibt keine automatische Seligmachung, Non c'è una
salvezza automatica Denn die gibt es nicht. non c'è. Keine religiöse Handlung macht selig. Nessuna azione religiosa può salvare. Noch steht geschrieben im Propheten Joel Ancora oggi sta scritto nel libro del profeta und in Gioele Apostelgeschichte 2 e negli Atti Apostoli 2 und in Römer 10. e in Romani 10. Wer den Namen des Herrn anruft, Chi invocherà il nome del der soll Signore gerettet sarà werden. salvato. Er soll gerettet werden. Sarà salvato. Wer heute noch nicht gerettet ist, Chi oggi non è ancora salvato. rufe den Namen des Herrn. Invoca il nome del Signore. Rufe Jesus Christus an. Invoca il nome del Denn das Signore. ist der Name des Herrn. Perché questo è il nome del Um Signore. gerettet zu werden. Per essere salvato. Denn Gott war in Christus Perché Dio era in Cristo. und versöhnte die Welt mit sich selbst. Riconciliando il mondo con se stesso. Das Lamm Gottes verkostet Dio ha versato il suo zu sangue unserer Erlösung, per la nostra redenzione, Vergebung, Versöhnung mit Gott. per il perdono, per la riconciliazione con Dio Und dann besonders auf alle, e anche tutti die noch ein Leiden haben. che hanno una sofferenza, una malattia. Im Propheten Jesaja steht geschrieben, Nel profeta Isaia sta scritto in seinen Wunden sind wir geheilt. e per le sue liture abbiamo avuto guarigione. Sollen wir eine Krankheit haben, Se uno è malato von der ihr spürt, dass sie nicht natürlich ist, e che sente che questa malattia non è die leistet Widerstand, che veramente possa opporsi, inneren Widerstand, che possa veramente opporsi nehmt sie nicht an, non accettare sondern widersteht dem Teufel ma opponetevi al und diavolo bekennt mit eurem Herzen e confessate con und mit eurem e con Munde, le vostre bocche, geliebter Herr, caro Signore, in deinen Wunden nelle tue bin ich liture geheilt. io sono stato guarito Ganz besonders e in modo particolare für alle, die Offenbarung von Gott bekommen möchten. per tutti coloro che non ricevere rivelazione da parte di Dio. Unser Herr gab die Verheißung. Il nostro Signore ha dato la Wenn der promessa Geist Gottes gekommen ist, quando lo Spirito di Dio sarà venuto dann wird er uns in alle Wahrheit leiten. egli ci condurrà in tutta la verità. Heute Abend, Stasera an dieser Stätte, in questo luogo will der Geist Gottes lo Spirito di Dio uns die Wahrheit offenbaren, vuole rivelarci la verità, will uns die Offenbarung Jesu Christi schenken, vuole darci la rivelazione di Gesù Cristo, das Zeugnis Jesu la Christi schenken. testimonianza di Gesù Cristo. Gott will sich heute offenbaren, E Dio vuole rivelarsi heute in unserer Mitte, oggi in mezzo a noi will er sein Wort e bestätigen. vuole confermare la sua parola. Er will retten, heilen und Offenbarung schenken. Lasst uns gemeinsam beten Vogliamo pregare insieme und gemeinsam glauben. e insieme vogliamo credere Und dabei an Markus 11 e denken, pensare nello stesso tempo a Marco von 11, Vers 22. versetto 22. Zuerst beten wir Prima noi preghiamo und dann glauben e poi wir. preghiamo. Und wenn wir beten, was wir geglaubt haben, E se noi crediamo ciò che abbiamo chiesto und glauben, worum wir gebeten e haben, crediamo ciò che abbiamo chiesto, dann sprechen wir es aus. allora lo pronunciamo. Und in dem Moment, wo wir es E aussprechen, nel momento in cui lo pronunciamo, bekennen wir mit dem Mund, allora confessiamo con la was bocca wir im Herzen glauben. ciò che hanno creduto col cuore Und Gott bestätigt sein e Wort. Dio conferma la sua So parola. hat es unser Herr gesagt. Così il nostro Signore l'ha detto. Er hat nicht gesagt, Egli mi ha detto, wenn ihr betet, dass der Berg sich versetzen soll, egli ha detto che se voi pregherete anche il mondo sondern sarà wenn ihr zu dem Berge sprecht. ma se voi pronunciate la parola Zuerst beten wir prima preghiamo und dann glauben e wir poi crediamo und dann sprechen wir e es poi lo aus. pronunciamo Und dann muss es e geschehen. allora bene, Dann muss es geschehen. allora bene, Auch heute. anche Denn Gott oggi ist gegenwärtig. Dio è presente, Die Tage der Bibel zitieren. i giorni della Bibbia sono Jesus Christus derselbe. Gesù Cristo lo stesso, Gestern, heute oggi und derselbe in è Ewigkeit. lo stesso per tutta Er ist in l'eternità. unserer Mitte, Egli è in mezzo a noi, wie er verheißen hat. esattamente come ha promesso. Wollen wir gemeinsam Vogliamo beten, pregare insieme, gemeinsam glauben vogliamo credere und insieme gemeinsam e empfangen. vogliamo che ricevere insieme. Geliebter Herr, Caro Signore, du ewig treuer tu Gott, che sei Dio fedele, segne all meine Brüder, segne all meine Schwestern, leggi le tue sorelle, segne uns alle, leggi noi tutti, schenk Offenbarung dai illuminazione, durch deinen Heiligen Geist. lo Spirito Santo, Rette, was verloren ist, salva ciò che è perduto, heile, was krank ist, guarisci ciò che è malato, löse, was gebunden ist. libera chi è legato, Ihr
il Signore, der ewig treue Gott, il Dio fedele in eterno, hat sein Wort bestätigt. ha confermato la sua Er parola. hat gerettet. Egli ha salvato, Er hat befreit. egli ha liberato, Er hat gesegnet. egli ha benedetto, Er hat geheilt. egli ha guarito, Er hat Offenbarung geschenkt. egli ha dato liberazione. Wenn ihr es glaubt, Se voi lo tenete, sagt Amen. Amen. Das war nicht laut genug. non è abbastanza. Noch ein. Ancora una volta, amen. Amen. Halleluja. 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 Gott ist gegenwärtig. Dio è presente. Halleluja. Seid gesegnet. Siate benedetti Im Namen Jesu. nel nome del Signore Gesù Cristo, il nostro Signore. Liebet Gott. Amate il Dio, Liebet einander. amate gli uni gli Betet altri, füreinander. pregate gli uni per gli Und altri segnet einander. e benedite gli uni gli Im altri Namen des Herrn. nel nome del Signore. Gott schafft die Einheit im Geist. Perché Dio opera l'unità nello Wie sie am Anfang war, esattamente come era so auch jetzt. Amen. così anche ora alla fine. Ich sage es noch einmal. Anche una volta io lo dico, Ihr seid gesegnet. siate benedetti, Nicht nur seid gesegnet, non soltanto siate benedetti, ihr seid gesegnet. ma siete benedetti, Weil ihr geglaubt habt. perché avete creduto, Und weil ihr geglaubt habt, e perché avete creduto, hat Gott euch Offenbarung Dio geschenkt. vi ha dato rivelazione. Offenbarung kommt nur von Gott. E sappiamo che rivelazione proviene soltanto Fleisch da und Dio. Blut hat es uns nicht offenbart. Carne e sangue non hanno rivelato Auch niente. Malachi nicht und alle Nella Schriftstellen, Malachia e neanche tutti i passi biblici, sondern Gott hat es uns ma geoffenbart. Dio ce l'ha rivelato Durch den Heiligen per Geist. mezzo dello Spirito Und der Heilige Geist führt in Allwahrheit. e lo Spirito Santo guida in tutta. Der Heilige Geist erforscht sogar die Tiefen Lo Gottes. Spirito Santo investiga perfino le Halleluja! Alleluia. Preis und Ehre sei uns Gott, Dio jetzt und in e Ewigkeit. ora e per tutta l'eternità. Halleluja! Alleluia. Amen. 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 Ihr mögt es. Potete sedervi. Alleluia. Possiamo dire che Dio ci ha parlato?